Il totale delle competenze lorde è di 12.083 euro, il totale dei trattenuti è 6.740 euro, insomma, il netto è 5.342 euro, 10.900 l'indennità di presenza, poi c'è un rimborso vitto di 630 euro. Lo prendono anche i consiglieri di Trieste? Lo prendono anche i consiglieri di Trieste, sì. Un rimborso sull'esercizio auto perché ci si sposta con le auto anche per motivi di servizio di 464 euro. Varia dal fatto che se uno è di Trieste viene dato questa cifra qua, 464 euro, mentre se uno è di fuori viene dato di più. Ogni consigliere ha la possibilità ogni mese di poter spendere fino a 1.500 euro, questo in aggiunta, non c'entra con la paga, no? Per attività che riguardano l'aggiornamento, la ricerca, la partecipazione a convegni, dibattiti, non so, fuori Trieste e via dicendo, per la sua preparazione professionale. Non ci sono gettoni di presenza nelle commissioni, però bisogna essere presenti al lavoro sia delle commissioni sia dell'aula. Se uno non è presente alle commissioni, qualora non giustifichi il motivo dell'assenza, e quindi risulta ingiustificata, gli può essere trattenuta una quota parte che però in questo momento non saprei dirti perché non mi è mai successo. Come vengono certificate le presenze? Abbastanza tradizionale e anche molto approssimativo, direi, perché in pratica c'è un quaderno, per quanto riguarda le presenze in aula, un quaderno che si firma prima di entrare, uno nella seduta antimeridiana al mattino oppure nella seduta pomeriggio. Poi può succedere anche questo, uno che possa firmare, stare mezz'ora, un'ora e poi andare via. Si poteva pensare a un sistema molto più rigido da questo punto di vista. Le riunioni d'aula come aula in genere sono sui 3 giorni al mese. Gli altri 27-28 giorni al mese? Di commissione. Ci sono i lavori di commissione. Quando c'è da lavorare tanto, voglio dire, avrà da fare 3-4 incontri di commissione, 4 incontri di commissione in una settimana e 2 o 3 audizioni, 4 giorni pieni, 4 giorni pieni. Non c'è da pensare che il lavoro è soltanto quello di presenza in commissione. Per andare in commissione e dire qualcosa di sensato bisogna anche prepararsi prima e conoscere un po' prima gli argomenti di cui si parla, quindi c'è tutto un lavoro. Bonus di che tipo? Sui viaggi, le autostrade vengono Le autostrade ci viene dato a tutti la possibilità del telepass, in maniera tale da non dover pagare autostrada in regione. È giusto questo stipendio, è corretto oppure è effettivamente un po' alto? Dal mio punto di vista voglio dire, dal punto di vista assoluto direi che è alto. Prima facevo il dirigente scolastico, se come dirigente scolastico ho bisogno di competenze, di professionalità, di responsabilità che sono assolutamente analoghe a questo, e per certi versi anche con più apprensione perché certe situazioni di responsabilità ancora più ampie, però prendevo di meno, insomma, uno stipendio di un dirigente scolastico del 2007, 2006, 2007, 2008, ecco, no, netti al mese. Potrei pensare che uno stipendio intorno ai 2.800-3.000 sarebbe stato sufficiente.